Ti detesto quando fai così, Luigi! Ehi ragazzi, fermatemi, per favore! E lo stare chiusi qui dentro mi rende isterice! Avete capito come fa il coccodrillo? 44 gatti in fila per sei, con il resto di due Si unirono compatti in fila per sei, con il resto di due Con i baffi allineati in fila per sei, con il resto di due Le code assorcillate in fila per sei, con il resto di due E' più 7 e 42, più 44 E deve ancora arrivare il meglio! Suggerisci il prossimo? Qualcosa di ok! Oh, classico! Dolce e divertente! Sei forte, Giddy! Dai tu l'attacco! 44 gatti in fila per sei, con il resto di due Si unirono compatti in fila per sei, con il resto di due Con i baffi allineati in fila per sei, con il resto di due Le code assorcillate in fila per sei, con il resto di due 6 e 7 e 42, più 2 e 44 Era il 1968 quando 44 gatti vinceva la decima edizione dello Zecchino d'Oro Negli anni diventerà una delle canzoni più ascoltate e cantate di tutta la manifestazione a scuola come sul web Sarà forse merito di quel motivetto impossibile da togliere dalla testa? Avete capito? Come fa il coccodrillo!